sera siamo qui con l'MVP Dario Giovanni, autore di una partita veramente combattutissima, bellissima partita, soprattutto la parte 2, hai corso avanti e indietro, però sfortunatamente a te il pallone non è voluto entrare, ci hai provato in tutti i modi, però parlando della gara cosa vuoi dire a riguardo? Ma bellissima partita, complimenti ai miei amici, ottima squadra, avversari molto forti, ce l'abbiamo fatta, questo è l'importante. A livello invece personale cosa conta per te questo primo finale, anche questa prima partita di questo primo torneo? Ma è importante, sto bene fisicamente, spero di fare tutto il torneo e vincerlo soprattutto. Ultima domanda veloce, a chi la dedichi questa vittoria? Ai miei ragazzi, ai miei ragazzi. Grazie e in bocca al lupo per il torneo. Ciao.